Dalle ginocchia. Già sognavo i disegni che avresti fatto a matita sui quaderni di scuola, ma mi sei sfuggito dalle ginocchia come un pulcino che ho avuto paura di stringere troppo. E non ti ho mai conosciuto dopo averti amato tanto. Commento. Il dolore per la perdita di un figlio desiderato è spesso l'effetto di un aborto volontario in una passata incarnazione o anche dei figli non desiderati con tenace egoismo.